Oggi Franco Califano avrebbe compiuto 85 anni e a dieci anni dalla morte esce un disco di inediti eseguito da alcuni big della canzone italiana. Vediamo con Alessandro Poggi. Un compleanno senza di lui, ma con le sue canzoni. Non ho detto gioia, ma noia, noia, noia. Per gli ammiratori di Franco Califano, che oggi avrebbe compiuto 85 anni, esce un album a più voci di brani mai pubblicati. Mi hanno fregato un attimo di vita, ma io l'ho preso come un brutto sogno. Sarò Franco, canzoni inedite, è il titolo dell'antologia formata da dodici pezzi interpretati da grandi della musica. Dai Tiro Mancino ad Amedeo Minni, da Patti Pravo ad Alberto Fortis. I brani, pensati per sé o per altri interpreti dal cantautore scomparso nel 2013, appartengono al periodo milanese. Il progetto avrà un seguito con il volume 2, che potremo gustare prima della prossima estate. Un'estate fa la storia di noi due, era un po' come una favola. Grazie per la visione. Grazie a tutti. Grazie a tutti.